Lui, per la legge, è soltanto un imprenditore di successo. Chi ha capito che siamo porti? E' un'imprenditore di successo. Vi vediamo la gente in furcina. Non vogliamo stare sotto a nessuno. Ma siamo gente libera. L'amicizia è una cosa. E' di affari sono nata cosa. Ci fanno scendere pochi guagliari. E mi va bene. A breve ci arriva una grossa quantità di cocaino rumesso. Noi femmina, teniamo più palle dell'uomo. Mi è complicata la guerra. La guerra è vera. E' importante la fedeltà. La guerra è un'imprenditore. E' un'imprenditore. E' un'imprenditore. E' un'imprenditore. Grazie a tutti